Questa sera saremo attivi anche dalla sezione Aria di Ivrea, quindi se ti interessa saremo operativi. Grazie ancora per la partecipazione, Francesco, sentirci presto. Grazie, ciao. Italy Whiskey One, Foxtrot Radio Uniform, Value Station for the historical carnival of Ivrea. 2FZQ1440, Heat preventing whiskey one, Foxtrot Radio Uniform, Value Station for the historical carnival of Ivrea. 2FZQ1440, Heat 20m, Heat 20m, Heat 20m, Foxtrot Radio Uniform, Value Station for the historical carnival of Ivrea, Juaset. in via lima sebastiano 659 all'orge avanti grazie a te sebastiano sei piacere saremo attivi molte stazioni per un mese e mezzo trovi tutte le informazioni sulla mia pagina querezzetta.com per collegare anche altri operatori a presto ciao buona serata l'ultima chiarissima chiarissima sicurati ciao sebastiano italy whisky one foxtrot radio uniform value station for the historical carnival of via acquiesa victor victor sugar make a call